È martedì 17 settembre, buongiorno Sicilia da Angelo Gagliano. Ed Emanuela Corsi, buongiorno. E allora cominciamo subito come sempre con le notizie, andiamo a sentire il primo dei nostri servizi di questa mattina, il voto di scambio con l'operazione che ha coinvolto nel trapanese anche un ex senatore. C'è anche l'ex senatore alcamese Nino Papania tra le 10 persone arrestate nella notte in provincia di Trapani. Accusa pesante quella di scambio elettorale politico-mafioso. L'inchiesta ha documentato l'esistenza di un connubio affaristico-mafioso in grado di condizionare anche dietro corrispettivo in denaro il libero esercizio del consenso elettorale, facendo emergere la capacità dell'organizzazione di indirizzare il voto locale in favore del candidato alcamese Angelo Rocca, non coinvolto nelle indagini, coordinatore provinciale del movimento politico Via, fondato dall'ex senatore Papania, contro il quale le contestazioni lo riguardano quale promotore di una richiesta di voti alla famiglia mafiosa dietro un compenso in denaro pari a circa 3.000 euro in occasione delle elezioni regionali siciliane del settembre 2022. Il nome di Papania nel tempo è comparso anche in altre indagini su scambio di voto e violazione dei sistemi informatici delle forze dell'ordine. Con Papania è stato anche arrestato l'ex vice sindaco e imprenditore di Alcamo Pasquale Pericone. L'operazione, coordinata dalla DDA di Palermo, è stata condotta dalle squadre mobili di Trapani e Palermo, dal Sisco e dallo SCO. Gli arrestati sono indiziati a vario titolo di associazione a delinquere di stampo mafioso, scambio elettorale politico-mafioso, estorsione e spaccio di stupefacenti aggravati dal metodo e dall'agevolazione mafiosa, traffico di influenze, violazione di segreto d'ufficio e porte detenzione illegale di armi. Il provvedimento riguarda un'inchiesta del 2021 e ha riguardato anche aspetti legati alla latitanza di Matteo Messina Denaro. L'indagine avrebbe consentito di documentare gli assetti e il rinnovato dinamismo criminale delle famiglie mafiose di Alcamo e Calatafimi dopo l'arresto di numerosi esponenti storicamente al vertice delle stesse cosche. Nel tentativo di colmare il vuoto creatosi, la famiglia mafiosa alcamese avrebbe individuato il nuovo vertice in un pregiudicato locale che avrebbe esercitato la reggenza valendosi di numerosi sodali. E adesso vado da Emanuela alla postazione per la rassegna stampa per cercare di capire come questo tema, questa operazione viene commentata sui quotidiani. Sì, oggi il Giornale di Sicilia apre proprio con questa notizia e scrive in apertura appunto i patti mafiosi dell'ex senatore, come possiamo leggere, non solo i nuovi reggenti, le estorsioni, le armi, la droga. Per gli inquirenti i clan di Alcamo e Calatafimi avrebbero siglato un accordo con Nino Papania in carcere con altri 9. Ancora vediamo l'ultimo blitz, torna a svelare la rete fitta di connivenze che continua a legare le cosche e altri esponenti della politica siciliana. Vediamo il personaggio da Sala d'Ercole a Palazzo Madama fino ai processi. L'ex PD per 25 anni è stato punto di riferimento della politica nel trapanese, la sua segreteria sempre stracolma. E poi vediamo gli affari, i contrasti tra boss e racket, non buono fare sempre pace. E poi c'è lo scambio elettorale naturalmente dietro questi arresti, ci ha fatto nelle intercettazioni, c'è anche questa ci ha fatto buttare 2.000 euro portando sì o no 30 voti. E ancora vediamo chi è il vice sindaco invece Perricone con interessi nell'export verso Cuba, coinvolto in diverse inchieste, ne è sempre uscito assolto. Questo per quanto riguarda appunto la notizia che abbiamo sentito nei nostri servizi. Andiamo anche alla Gazzetta del Sud, all'interno l'articolo politica e mafia, arrestato ex senatore Nino Papania, 65 anni, accusato di voto di scambio, è stato deputato e assessore regionale. La polizia ha ricostruito gli affari criminali delle cosche e i rapporti con esponenti istituzionali, 10 indagati in carcere, tra cui dicevamo l'ex senatore. E poi c'è un altro articolo proprio sul profilo del politico, anche la sua carriera politica dalla Margherita al PD, l'imprimatur sui sindaci che lui appunto sosteneva.
Grazie Emanuele. Allora un altro degli argomenti di questa mattina in realtà è il processo Open Arms che continua a tenere banco, e noi sentiamo anche le reazioni, alcune delle reazioni alla richiesta di condanna a 6 anni di carcere per Matteo Salvini. Il processo Open Arms riapre lo scontro tra governo e magistratura. I PM di Palermo chiedono una condanna esemplare, 6 anni per l'attuale vice premier ed ex ministro dell'interno Matteo Salvini, colpevole, secondo l'accusa, di sequestro di persone e rifiuto di atto d'ufficio. Nel 2019 impedì lo sbarco di 147 migranti. Tutto il centrodestra invece fa quadrato, lo difende e parla di un processo politico. Così l'Associazione Nazionale Magistrati di Palermo scende in campo, definendo, quelle della maggioranza, reazioni scomposte. Non ci si può scandalizzare per il fatto che un reato venga ipotizzato nei confronti di un ministro, ripeto, che se ha agito nel corso di un mandato politico e ha agito correttamente verrà stabilito. Ciò che invece va da parte nostra come Associazione Nazionale Magistrati profondamente criticato è la levata di scudi contro la magistratura tutta, con un atteggiamento che non fa che minare la fiducia nelle istituzioni democratiche. Matteo Salvini dal canto suo non molla e rilancia, aggiorna la sua biografia controvento con 13 pagine intitolate Processo a un italiano, interpretando di fatto un pensiero comune a tutto il centrodestra, incluso il presidente del Consiglio Giorgia Meloni, che parla di precedente gravissimo. Tutta la Lega è pronta a scendere in piazza e schierarsi per difendere il proprio capitano. Matteo Salvini ha convocato il Consiglio federale al quale io parteciperò per valutare tutte le azioni da intraprendere, a cominciare dal prossimo weekend e dall'ultimo di settembre, in cui saremo in tutte le piazze d'Italia per esprimere la massima solidarietà a Matteo Salvini, che ha fatto quello che avremmo fatto tutti quanti noi. Il clima politico è tutt'altro che disteso, l'attacco del governo alla magistratura è fuori posto, dicono dal PD per Sinistra Italiana, la Premier su Open Arms apre un conflitto costituzionale, il Movimento 5 Stelle giudica le dichiarazioni di Salvini sovversive come l'assalto a Capitol Hill e Riccardo Maggi di Più Europa definisce Premier e Vice Premier gli Orban alla matriciana. Immaginiamo che anche questo tema questa mattina sia presente sui quotidiani. Torno da te allora Emanuela. Eh sì, perché come dicevamo, insomma, Salvini non solo si è difeso sui social, ma anche chiamato a raduno i suoi, e quindi andiamo sulla pagina 4 della Sicilia di oggi. Salvini carica il popolo leghista. Ancora è questa la linea difensiva. A Palermo un processo politico. Il caso Open Arms tiene ancora banco e non solo riguarda il nostro paese, ma sono tanti anche i personaggi di spicco del mondo dell'imprenditoria mondiale. Abbiamo sentito anche Elon Musk che si è espresso su questo caso, soprattutto sulla richiesta dei PM di Palermo di condannare a 6 anni Matteo Salvini, ma adesso c'è anche la solidarietà da parte di Viktor Orban. Per Orban il ministro, leggiamo, è un eroe. E poi l'ANM che continua a dire nessuna forzatura e democrazia. Andiamo a vedere anche Repubblica, Palermo, anche qui il caso Open Arms, la rivolta anti-giudici di Salvini. In Sicilia, gelo della Lega però sul leader. I big nell'isola non condividono sul web l'autodifesa del segretario, e Germanà sulle ONG attacca il sindaco di Trapani. Poi vedremo anche perché, qual è stata la proposta di Tranchida proprio per quanto riguarda il tema migranti e soprattutto per quanto riguarda le ONG, che fu sostenuto da una parte del Carroccio. Ancora leggiamo, nel 2019 i 5 Stelle dissero no all'autorizzazione a procedere contro il capo leghista Cancelleri. Che errore permettere che si facesse propaganda sulla pelle della gente. Grazie, allora adesso voltiamo pagina, ci sono i dati riportati anche dal quotidiano Il Sole 24 Ore sulla criminalità nelle grandi aree diciamo metropolitane. La fotografia che viene fuori vede comunque la città di Palermo tra i capoluoghi di provincia in Sicilia, quella con il più alto tasso diciamo di criminalità, con un incremento piuttosto significativo. Vediamo e sentiamo il servizio.
Cresce la criminalità comune e di strada nelle città italiane, ma nonostante l'allarme violenza sia scoppiato anche in Sicilia, soprattutto a Palermo e a seguire a Catania, la prima delle città isolane in classifica non si avvicina neanche al triste podio della violenza nazionale. Nella nuova classifica redatta da Il Sole 24 Ore sono Milano, Roma e Firenze a detenere il primato della violenza di strada. La maglia nera siciliana invece è Palermo, che comunque resta soltanto al 21° posto, ben distante, ben al di sotto di quello che ci si sarebbe aspettati seguendo le cronache degli ultimi mesi. C'è da segnalare però che proprio Palermo mostra una crescita importante dei reati sia nella classifica generale che in percentuale. La classifica è redatta per numero di reati commessi ogni 100.000 abitanti nell'arco di un anno, il 2023. Fra le siciliane, dunque, Palermo è la città più violenta, con oltre 48.000 reati denunciati in un anno e una crescita ben del 72%. Catania segue a ruota, 24esima nella classifica generale, e una crescita dei reati del 50%, oltre 41.000 le denunce. Dietro Catania poi però c'è un abisso di reati, si crolla completamente per numero appena si esce dal gruppo delle città metropolitane. A seguire c'è Siracusa, subito dietro al 25° posto con un incremento del 37%, ma un numero di reati decisamente minore in assoluto. Crescono molto a sorpresa i reati a Ragusa, che si trova al 55° posto per incremento con quasi 10.000, meno di altre città ma con un maggiore incremento percentuale. Singolare il posto occupato da Messina, soltanto 81esima nonostante si tratti di area metropolitana. La più sicura in Sicilia è Enna, al posto numero 100 per reati su 105 province. Adesso siamo alla città di Catania, torna forte il problema della sosta selvaggia anche davanti e nei pressi degli ospedali, soprattutto in prossimità dei pronto soccorso. Ma sentiamo, Stonino De Mara. Dalla sosta selvaggia del nuovo Garibaldi di Nesima alla sosta selvaggia del Garibaldi Centro. Da via Palermo a via Fabio Filzi non cambia la sostanza, con le auto in divieto che ostacolano la viabilità, creando intralcio persino le ambulanze che restano imbottigliate nel traffico cittadino. Nelle ore di punta, specie il lunedì per la presenza del mercato settimanale, oltre ad una scuola, diventa quasi un'impresa raggiungere anche il pronto soccorso. Ostacoli su ostacoli rendono difficoltoso il transito, segnali stradali che non vengono rispettati, si fa quasi a gara a violare il codice della strada e con fantasiose motivazioni. Nonostante la presenza delle nostre telecamere, c'è chi si ferma e chiede di lasciare l'auto in divieto per un minutino, giusto per prendere il caffè, o chi, non sapendo dove parcheggiare l'auto, pensa di lasciarla sulle strisce pedonali. Da anni si sollecitano interventi ed una maggiore presenza dei vigili urbani per disciplinare il traffico in via Filzi, ma ogni richiesta cade nel dimenticatoio ed allora si tenta con gli appelli, questa volta parola e microfono a Sebastiano De Maria, direttore medico del presidio Garibaldi Centro. Il rispetto delle regole che già sono esistenti sarebbe sufficiente a salvare la vita anche alle persone che hanno necessità di accedere al nostro pronto soccorso, quindi sicuramente da questo punto di vista un appello a tutti i concittadini. E non va meglio per i pedoni. Questa è la situazione in via Mogadiscio, dove rovi e cespugli invadono gran parte del marciapiede, a ridosso sempre dell'ospedale. E adesso torniamo ai quotidiani regionali, dunque da Emanuela Corsi per le altre notizie, per le prime pagine. Sì, Angelo, allora vediamo cosa scrivono, quali sono i principali fatti di oggi sulle prime pagine. Come dicevi tu, Repubblica Palermo chiaramente mette in primo piano la politica che cerca i voti dei boss. Questo è il titolo, naturalmente prendendo spunto dall'ultimo caso che ha visto coinvolto un ex senatore in Sicilia, la nuova questione morale. Papania e gli arresti di Alcamo, la quinta inchiesta sui patti con la mafia dietro le regionali del 2022. Poi c'è l'intervista a Lupo che dice: ma quali uomini d'onore, sono solo galoppini assetati di soldi. Non solo questo in primo piano, ma anche il Teatro Massimo, il grande stallo, scrive Repubblica Palermo, i ritardi nelle scelte, l'addio di San Giuliano, la fondazione adesso resta senza vertice e gli abbonati protestano. Vediamo le altre notizie, c'è il caso Open Arms, come abbiamo già visto, la rivolta anti-PM di Salvini, il gelo della Lega in Sicilia e poi si torna a parlare del naufragio della Baesian, perché ancora sono tanti gli interrogativi, i punti oscuri di questa vicenda, dove ricordiamo sono morte 7 persone, tra cui il magnate Lynch, proprietario appunto del veliero di lusso. Ecco che adesso c'è la caccia
in mare ai 2 hard disk che custodiscono proprio i segreti di Lynch. E allora andiamo a vedere questo giallo degli hard disk. Il magnate inglese morto nella tragedia di Porticello non si separava mai dal suo archivio digitale. Quindi questo archivio digitale potrebbe essere ancora all'interno del relitto che appunto si trova in fondo alle acque di Porticello nel Palermitano. Ogni cabina del maxi yacht inabissato a 49 metri era dotata di una cassaforte, quindi chiaramente si andrà a vedere se all'interno di una di queste appunto potevano esserci questi documenti di Lynch. Nel tesoro custodito del veliero anche gioielli, computer e telefoni portatili. Ricordiamo che comunque sono stati trovati un paio di giorni fa dei video appunto all'interno del relitto che dovrebbero testimoniare quelle che sono state poi le ultime ore di vita sullo yacht, sul mega yacht di lusso. Cambiamo argomento, ma cambiamo anche quotidiano. Andiamo a vedere la prima pagina della Gazzetta del Sud di oggi, che invece mette in primo piano la mobilità. Questa è la settimana della mobilità e oggi a Messina si viaggia gratis. Messina, non solo piste ciclabili, partito il bis di Move Me. In meno di un giorno sono oltre 6.000 gli abbonamenti sottoscritti appunto dai messinesi. Ma non è solo questa la novità, presto ci sarà la prima ZTL con i varchi elettronici, poi i lavori per la tranvia. E sempre a proposito di trasporti, in corso a Messina c'è anche la riqualificazione della nuova stazione ferroviaria che già ha un altro look. Vediamo anche la foto che ha pubblicato oggi la Gazzetta in prima pagina. Intervento integrato di RFI per centrale e marittima, si consolidano le pensiline e si innalzano i marciapiedi. Sempre per quanto riguarda il tema trasporti, vediamo un'altra notizia nel taglio centrale: trasporto alunni disabili, si parte, è il primo passo, servizio garantito a scartamento ridotto per la difficoltà di reperire i pulmini, forse a regime da giovedì prossimo, appalto alla Coop Genesi. Questo è il tema principale di oggi sulla Gazzetta del Sud, ma c'è un'altra notizia che vi faccio vedere, perché si torna a parlare del caso Michele Lanfranchi. Lanfranchi è il giovane di 19 anni che era morto nel quartiere di Giostra lo scorso giugno, a quanto pare per un incidente, cioè ha mostrato la sua pistola agli amici dopo una serata a casa di loro. È partito accidentalmente questo colpo e sarebbe stato colpito lui stesso morendo. Però ci sono ancora tanti interrogativi, soprattutto oggi, perché sono stati esplosi 5 colpi di pistola all'auto di Laganà. Chi è Laganà? Il proprietario della casa dove appunto morì il 19enne. Quindi è una vicenda ancora dai contorni poco chiari e gli inquirenti vogliono capire se ci sia un collegamento naturalmente con la morte del 19enne, che potrebbe anche non essere un incidente. Vediamo ancora altre notizie. A Milazzo il superamento dell'ipotesi di riciclaggio, l'inchiesta della Procura di Barcellona sulla Fondazione Lucifero, gestione incompetente, rischio default. Vediamo adesso la Sicilia di oggi. Si parla ancora del tema siccità e soprattutto dei dissalatori. Sicilia, il conto salato dei dissalatori e a Gela il monumento allo spreco. Crisi idrica, sit-in di protesta nell'Ennese ieri da parte dei sindaci, esasperati appunto da questa emergenza ormai perdurante. E poi ancora Ast, dal piano di rilancio alla ghigliottina contabile. Ecco la verità dietro la crisi, la ricostruzione che oggi troviamo all'interno di questo articolo di Mario Barresi. Ma poi vediamo altri
due argomenti, il processo Open Arms sui migranti, processo politico, Salvini riunisce la Lega, il sovranista Orban lo incorona eroe, Santa Lucia, il presidente dell'ANM, dice nessuna forzatura. E la fotonotizia di oggi che vediamo qui invece è dedicata non ad una storia siciliana ma a una vicenda terribile, agghiacciante, che arriva da Parma, il giardino degli orrori, così titola oggi la Sicilia, macabra scoperta a Parma, una 22enne seppellì il neonato per andare in vacanza. Andremo a vedere poi meglio naturalmente questa notizia sulla rassegna stampa nazionale. Intanto ti restituisco la linea, Angelo. Grazie Emanuele. Allora noi apriamo il primo dei nostri collegamenti di questa mattina, ci colleghiamo con la polizia stradale, con il compartimento della Sicilia orientale. Questa mattina con noi c'è il vicequestore, il dottore Giovanni Martino della polizia stradale di Siracusa. Buongiorno. Buongiorno a voi, buongiorno e buongiorno a chi ci sta seguendo. Io vorrei subito puntualizzare che la viabilità compartimentale in atto non registra alcuna criticità, se non una coda in tangenziale di Catania tra i paesi etnei e lo svincolo di San Giorgio a causa di una caratteristica in atto, e ricordare che persiste ancora la chiusura dello svincolo autostradale di Enna, per cui chi dovesse recarsi ad Enna provenendo da Catania dovrebbe uscire allo svincolo di Mulinello, mentre per chi proviene da Palermo l'uscita consigliata è quella di Ponte Cinque Archi. Attualmente non c'è null'atto da registrare a livello di criticità e quindi ne approfitterei per raccomandare prudenza, che è sempre la regola elementare su cui basarci quando ci mettiamo in strada, perché affrontiamo una situazione di potenziale pericolo e quindi quando affrontiamo una situazione di pericolo dobbiamo sempre memorizzare le regole basi al fine di salvaguardare noi e coloro che trasportiamo. Quindi utilizzare le cinture di sicurezza anteriori e posteriori prima di partire, controllare che i dispositivi, freni, frecce e quant'altro siano perfettamente funzionanti, evitare le distrazioni alla guida e moderare la velocità in base alle condizioni di traffico e della strada che percorriamo. Da qui, da Siracusa è tutto. Io ne approfitto per salutare da parte del compartimento Sicilia Orientale. Buona giornata. Grazie. Dunque ci ritroviamo domani mattina. Intanto noi facciamo una breve sosta e poi riprenderemo stavolta con la lettura ma dei quotidiani nazionali. Siamo di nuovo insieme a Buongiorno Sicilia, torniamo in postazione rassegna stampa con Emanuela Corsi per la lettura dei quotidiani nazionali. Sì, Angelo, prima di vedere quali sono le notizie sulle principali pagine delle testate nazionali, però c'è un'ultima ora perché 92 migranti sono giunti durante la notte a Lampedusa. Il primo barcone con a bordo 72 uomini è stato intercettato e soccorso a circa 19 miglia dalla maggiore delle isole Pelage. Un gommone con a bordo 20 tunisini, tra cui una donna e 4 minori, invece è riuscita ad arrivare direttamente sull'isolotto di Lampione, da dove poi il gruppo è stato soccorso e portato a Lampedusa dalla Guardia Costiera. I migranti hanno raccontato di aver pagato 3.000 dinari a testa per la traversata che era iniziata da Chebba e di essere intenzionati ad andare in Francia. Sono stati portati tutti all'hotspot di Contrada Imbriacola, che ieri era stato svuotato. E sicuramente il tema dei migranti è uno dei principali argomenti di oggi sui quotidiani. Intanto vediamo cosa scrive il Corriere della Sera, che però oggi sceglie ancora di aprire con Trump che va al contrattacco. Questo è il titolo. Il possibile attentato è colpa di Harris e Biden. Queste le parole appunto
di Trump, un caso poi il post di Musk, campagna elettorale ad alta tensione, indagini sull'uomo arrestato, ricordiamo, per aver sparato a Trump 2 giorni fa mentre si trovava in un campo di golf. Si teme adesso una talpa nello staff. E poi restiamo nel taglio centrale per vedere questa fotonotizia oggi dedicata ad una top model molto amata italiana, Bianca Balti. È stata lei stessa a pubblicare questa foto sui social facendo un annuncio: ho un cancro, lo batterò. Balti è la sfida dall'ospedale, annuncio della top model, giorni di lacrime e speranza, ma il suo sorriso è la risposta alla scoperta di questa terribile malattia. Nel taglio alto un altro tema che oggi tiene banco è la nuova Commissione europea. La squadra è pronta, c'è Fitto, ma Breton lascia e attacca von der Leyen. Von der Leyen che a quanto pare vuole imporre un po' la sua linea per quanto riguarda l'Eliseo, e lo vediamo meglio su Repubblica. Ecco, vediamo il titolo principale: Ursula piega Macron. Von der Leyen spinge l'Eliseo a scaricare il commissario Breton, al suo posto Stéphane Séjourné. La Presidente della Commissione dell'Unione Europea tira dritto nonostante le incertezze. Oggi presenta la nuova squadra. E poi dicevamo migranti, i migranti al centro di un incontro che si è tenuto ieri a Palazzo Chigi tra Starmer, il premier inglese, e Giorgia Meloni. Intervista oggi su Repubblica proprio al britannico Starmer: migranti, un piano con Meloni. Vediamo l'inchiesta di Genova. Dopo il patteggiamento di Totti, anche l'imprenditore Spinelli patteggia e dice: sui fondi frenavo, Totti ne voleva in ogni momento. E vediamo il secolo XIX che invece scrive: Spinelli scarica Toti, il suo patteggiamento mi ha sorpreso, le richieste di soldi, per lui c'erano sempre le elezioni. Anche l'imprenditore portuale si accorda con la procura per l'accusa di corruzione. Pena di 3 anni e 2 mesi e confisca di 470.000 euro. Questo appunto per quanto riguarda l'imprenditore finito in questa inchiesta che poi ha portato alle dimissioni del governatore ligure. Nel taglio alto anche qui von der Leyen impone il suo team, Unione Europea, il patto con Macron, supera i veti. Oggi la presentazione della Commissione, escluso a sorpresa appunto Breton, polemiche dall'SPD. La Stampa. Unione Europea, ecco Ursula che impone la sua squadra. Meloni intanto incontra il premier inglese, no ai missili italiani in Russia, ma appoggio totale a Kiev. Quindi Meloni ancora una volta vuole sottolineare quello che è il ruolo appunto dell'Italia rispetto all'appoggio, al sostegno a Kiev, rispetto anche alle posizioni che erano emerse in questi ultimi giorni da parte proprio di Starmer. Andiamo a vedere anche il Messaggero. Ecco l'Unione Europea pronta alla Commissione, Fitto verso la vicepresidenza, il ministro al colle, oggi la squadra di von der Leyen, Séjourné per Breton. Meloni incontra Starmer, asse sui migranti e distinguo sulle armi a Kiev. Poi vediamo nella foto notizia invece l'uomo che è stato catturato, l'attentatore di Trump, e vediamo anche il titolo: Trump e l'attentato fallito, la colpa è di Harris e Biden. Quindi Trump attacca e rilancia e dice che insomma la colpa è anche della politica scelta da appunto Harris, la nuova candidata Dem, e Biden, presidente uscente degli Stati Uniti. L'uomo arrestato adesso deve per ora rispondere solo però del fucile.
Ci sono altre due notizie che vi voglio fare vedere, intanto una che riguarda il nuovo anno scolastico italiano. Ieri l'inaugurazione a Cagliari con il presidente Mattarella, che si rivolge agli studenti e dice: lo smartphone non è vita. Nel suo lungo discorso il presidente ha voluto aprire, ha voluto parlare di quella che è la tecnologia, che deve essere un aiuto sì, ma appunto non deve sostituire tante altre cose, soprattutto per quanto riguarda i giovani e i giovanissimi. Poi una storia, dicevamo, terribile che arriva da Parma: bebè sepolti in giardino, omicidio premeditato. Parma sotto accusa, la mamma 22enne ha fatto tutto da sola. Parla la suocera: mio figlio è devastato. Il giovane, a quanto pare, non sapeva che la sua fidanzata fosse incinta, ma diciamo questa storia è ancora più grottesca perché oltre al ritrovamento ad agosto del corpicino di un neonato, ne è stato ritrovato un altro che potrebbe essere un altro figlio di questa giovane. Vediamo sul Dubbio, ecco, che scrive: c'è un magistrato a Parma sui due neonati uccisi, niente circo mediatico. Lezione dal capo della procura emiliana, che dice: infanticidi, do poche certezze, se lo show inizia non lo fermi più. Questo è un richiamo appunto dal procuratore emiliano verso poi il mondo dell'informazione, come vengono a volte trattate queste storie drammatiche. Andiamo a vedere il Giornale. Schlein, sgambetto all'Italia. Per quanto riguarda le nomine europee, il PD tenta la trappola a Fitto per favorire i socialisti in Europa. E sui migranti Starmer elogia Roma, il piano Mattei fa già scuola, scrive il Giornale. Poi nel taglio centrale vediamo la fotonotizia dedicata al ministro dell'Agricoltura Lollobrigida: non sono un ministro isolato e lo dimostrerò al G7 in Sicilia, che aprirà i battenti tra pochi giorni. E ancora il leghista, quando i PM assolsero Salvini, io non ho paura, l'archiviazione del caso Diciotti, scelta politica insindacabile. Avvenire, vediamo, a porte chiuse, è il titolo principale. Starmer va da Meloni, elogia il contrasto agli ingressi dei migranti e il centro in Albania. Breton intanto si ritira dalla commissione, Macron indica Séjourné, Mattarella sostiene Fitto. Nel taglio alto invece piombo e odio sulle elezioni, Trump e Musk accusano la retorica Dem, come abbiamo già visto. Vediamo gli altri titoli velocemente. Il Manifesto, ecco qui l'incontro tra Starmer e Meloni, il Labour sporco, scrive il Manifesto, il premier inglese da Meloni per sigillare l'intesa sulle politiche migratorie. E poi ancora armi a Kiev, le contorsioni del PD. Giovedì il voto al Parlamento europeo. Nel partito di Schlein ci sono su questo tema 3 posizioni diverse. E vediamo il Fatto Quotidiano a proposito di armi in generale: il 7 miliardi per i nuovi F-35, si trovano sempre altri 25 caccia, non c'è un euro, ma Crosetto fa shopping. Questo sono le parole appunto del Fatto Quotidiano per quanto riguarda gli acquisti delle armi del nostro governo. Libero, attacco ONG a Salvini, vattene in prigione. Opposizione indignata perché il leghista si difende, gli sfottò, troverà il suo porto sicuro in galera, e lui avvisa la procura: io non patteggio. E poi l'asso nella manica, ecco qui Meloni e Starmer assieme ieri a Palazzo Chigi, l'incontro, dicevamo, tra i temi principali affrontati proprio quello dei migranti e diciamo delle misure prese dal nostro governo italiano, che sono tanto piaciute appunto all'inglese. Noi ci fermiamo qui. Angelo, a te la linea. Grazie Emanuela, torneremo più avanti da te per altri aggiornamenti. Intanto una breve sosta, guardiamo il meteo e poi ci ritroviamo con i primi ospiti di questa mattinata.
Bentrovati da Clara Ventura di Trebi Meteo, giornata di martedì che vedrà instabilità atmosferica al centro-sud con fenomeni diffusi particolarmente intensi su Marche e Abruzzo, situazione variabile al nord e sulle due isole maggiori dove avremo piovaschi a carattere sparso, ma non mancheranno dunque delle pause asciutte e soleggiate nell'arco della giornata. Attenzione però ai venti che soffieranno sostenuti sulle zone costiere, ma si faranno sentire a tratti anche nelle aree interne, il tutto con temperature massime diurne che oscilleranno fra i 24 e i 28 gradi. Per la giornata poi di mercoledì inizialmente il contesto si presenterà stabile e asciutto, una giornata dunque nel complesso soleggiata, ma nella seconda parte del giorno avremo ancora qualche debole fenomeno, in particolar modo sul versante tirrenico. Temperature massime diurne che localmente prenderanno qualche grado, il tutto con venti in attenuazione. Dettagli maggiori sull'app di Trebi Meteo. Racconto solo la Sicilia migliore e ve la racconto il sabato sera in prima serata su Antenna Sicilia con Isola Verde, l'occasione migliore per conoscere i luoghi, le storie, le tradizioni, i personaggi, gli eventi di questa terra che non finirà mai di farci innamorare. E allora vi aspetto tutti a bordo di Isola Verde. Buongiorno Sicilia, primi ospiti della mattinata con noi in studio Alessia Marzo e Delia Ventura. Sono due ricercatrici dell'Università di Catania, facoltà di idraulica e agraria, se non Dipartimento di idraulica, di agricoltura, alimentazione e ambiente. Allora dobbiamo fare una tiratina d'orecchio a chi ha preparato questa scheda. Vabbè, comunque intanto buongiorno, dottoresse che hanno pensato bene perché insomma abbiamo sofferto in questi mesi parecchio, l'area metropolitana diciamo della provincia di Catania, ma anche zone più lontane sono state colpite, fra virgolette, da questa pioggia di cenere vulcanica. A questo punto l'idea qual è? Che è venuta a voi, immagino anche chiaramente al vostro dipartimento. Al nostro gruppo di ricerca. Sì. Chiaramente è quella di poter trasformare un evento negativo in qualcosa di positivo, perché noi abbiamo titolato stamattina a proposito della cenere da problema a risorsa. Allora, a chi è nata intanto l'idea di poter fare qualcosa di buono con la cenere vulcanica, ricavare qualcosa di buono dalla cenere e comunque utilizzarla per qualcosa che ci possa poi aiutare? Sì, diciamo, intanto buongiorno a tutti di nuovo. L'idea nasce proprio pochi anni fa nel nostro team, quindi che è coordinato dal professore Giuseppe Cirelli, ci guardavamo in faccia e ci chiedevamo ma questo materiale piroclastico che chiaramente viene messo in ingenti quantità, in che modo possiamo sfruttarlo a nostro vantaggio e quindi considerarlo non un rifiuto ma una risorsa, quindi diciamo poter avvantaggiarci di risorse del nostro territorio quindi diciamo la nostra mamma Etna non è solo per noi diciamo motivo di preoccupazione, ma anche da un lato ci crea un disagio, ma dall'altro ci può dare, ci può suggerire un modo per sfruttare questa risorsa. Ecco che abbiamo pensato che diciamo, le ceneri vulcaniche potessero essere annoverate tra quei materiali utilizzati come substrati filtranti nell'ambito della fitodepurazione. Allora, cerchiamo di spiegare a chi ci segue da casa, magari a quest'ora del mattino, substrati filtranti è un pochettino magari complicato, no? Che in termini molto pratici, cioè possa fare passare l'acqua, pulire l'acqua in qualche modo nel terreno, c'è questo? Allora, più che il terreno sono dei sistemi di depurazione naturali delle acque, dal nome fitodepurazione, in inglese constructed wetland, me lo permetto. Sì, però.
Sono sistemi consolidati da anni, vengono impiegati per il trattamento delle acque reflue, dove in un ambiente controllato vengono riprodotti i processi di depurazione naturali delle acque, grazie alla combinata azione di microrganismi, suolo e piante. In questo caso il nostro suolo è quello che la mia collega chiama substrati, che possono essere di diverse tipologie. E noi abbiamo stamattina qui sul nostro tavolo una serie di esempi di questi substrati. Esatto, di questi materiali che vengono immessi in questi bacini scavati in terra e poi riempiti con diverse tipologie di materiali, tra cui abbiamo pensato appunto di utilizzare la cenere vulcanica. Io vedo che ci sono diversi Esatto. porta la cenere vulcanica che può essere di diverse gradazioni. Esatto. No? Poi abbiamo anche pensato di provare a vedere qual è la capacità depurativa dello sfabricida, quindi i rifiuti dei processi di costruzione e demolizione delle nostre case, e poi un nuovo materiale realizzato in collaborazione con i colleghi di geologia, in cui viene combinato un geopolimero sempre con la cenere vulcanica. Tutti questi 4 substrati sono attualmente utilizzati in un impianto sperimentale pilota, quindi a scala molto piccola nell'ambito del nostro dipartimento, dove depuriamo le acque proprio che produciamo nel dipartimento grazie all'utilizzo di questi materiali. E qui, se posso farvi vedere, questo è il colore dell'acqua che entra in questi impianti e questo è il colore dell'acqua che esce dalle nostre colonne filtranti. Quindi possiamo dire che funziona? Assolutamente sì, funzionano e funzionano molto bene. Assolutamente sì, possiamo dire che la fitodepurazione è una tecnologia che, come diceva la mia collega, già è ben nota a livello internazionale. Ci preme sottolineare che è una tecnologia che viene annoverata tra quelle che vengono definite soluzioni basate sulla natura, per ovvie ragioni, e che di fatto presenta moltissimi vantaggi a fronte degli impianti di trattamento convenzionali, quindi bassi costi di gestione, sono impianti che dal punto di vista dei consumi energetici hanno un impatto nullo, quasi in alcuni casi addirittura comunque molto contenuto. Stiamo vedendo delle slide adesso, magari attraverso queste slide vediamo qual è il processo, no? Sì, in queste slide proprio viene riprodotto l'impianto pilota che è attualmente in esercizio e in corso della sperimentazione di questi materiali presso il Dipartimento di Alimentazione, Agricoltura e Ambiente. Sono 2 linee in parallelo, quindi vuol dire che vengono alimentate contemporaneamente dalle acque reflue che produciamo ogni giorno nel nostro dipartimento. 8 colonne, lo stesso materiale replicato in 2, quindi abbiamo 2 colonne riempite con la cenere vulcanica di granometria pezzatura 1-2 mm e via dicendo con gli altri materiali che abbiamo fatto vedere prima. E quindi le acque vengono immesse in testa a questo sistema, in queste colonne, e poi prelevate alla base. E come vi dicevo, come vi ho fatto vedere, questo è un po' il risultato che viene alla fuori. fine abbiamo dell'acqua. Chiaramente, oltre al colore, che è la cosa più lampante, ci sono le analisi chimico-fisiche e microbiologiche. E che cosa ci dicono queste esatto, analisi? Che queste acque possono essere tranquillamente e opportunamente utilizzate a scopi irrigui. In un momento particolarmente siccitoso, è chiaro che lo conosciamo bene, l'anno che abbiamo trascorso in Sicilia, e non solo, comunque quest'anno siamo abbastanza abituati purtroppo a questi momenti di grande siccità. Avere la possibilità di una fonte di approvvigionamento alternativa, non convenzionale, ovvero le acque reflue depurate, che presentano le caratteristiche chimico-fisiche e microbiologiche tali da poterci permettere il suo utilizzo in maniera sicura, è chiaro che diventa una fonte importante da dover tenere in considerazione nelle nostre agricoltura. Per adesso noi stiamo parlando di laboratorio, no? Fate Certo. tutto nel vostro laboratorio, ma volendo immaginare che si possa realizzare un impianto di depurazione, intanto i tempi, magari al termine della ricerca chiaramente poi ci sarà fatto una pubblicazione, immaginiamo, e è possibile immaginare da qui a breve un impianto di questo tipo Assolutamente sì, noi abbiamo già una lunga esperienza nella progettazione e realizzazione di impianti di fitodepurazione, abbiamo esempi a scala reale, uno tra i vari è per esempio l'impianto di fitodepurazione che è a servizio del nostro IKEA Store, che è in funzione già dal 2014 e che ha dato ottimi risultati. Quindi esporterete quello che avete in laboratorio? Sì, esatto. Sì, di fatto
fatto sì, si tratta semplicemente di andare a ottimizzare sistemi già presenti grazie appunto all'individuazione e alla selezione di substrati che presentano soprattutto delle caratteristiche importanti come i bassi costi, quindi andare a recuperare una risorsa di questo tipo andrebbe ad ammortizzare quei costi di realizzazione degli impianti che in buona parte gravano proprio sull'approvvigionamento del materiale per filtrare le acque, quindi questo famoso substrato filtrante. La curiosità che mi viene in mente in questo momento, ma quanti sono i colleghi, l'equipe, in quanti siete che studiate, che lavorate a questo progetto? Siamo in tanti, siamo una decina, compresi chiaramente chi realizza, chi analizza e che poi chi analizza materialmente le acque reflue e chi poi realizza i dati che vengono fuori per cercare poi di realizzare una pubblicazione scientifica chiaramente ed prepararci per convegni e seminari ed presentare questi risultati al mondo accademico scientifico internazionale. Insomma, intanto certamente è un primo passo perché diciamo, noi abbiamo vissuto mesi difficili con questa cenere vulcanica che ancora per la città di Catania e comunque per le aree attorno alla città di Catania, i paesi pedemontani, non è un problema risolto del tutto, perché certo. È chiaramente difficile eliminarla completamente, poi con le condizioni meteo si ripresenta, magari sembra che tutto risolto e poi ritorna e quindi serve... Certo, basta una giornata ventosa come abbiamo visto per risollevare tutti questi depositi e quindi creare di nuovo un disagio alla cittadinanza. E quindi l'idea in questo momento qual è? Quella di poter raccogliere questa cenere e portarla, immaginiamo, in uno stabilimento dove si possa chiaramente accumulare e poi magari provvedere... perché no, anche impacchettarla e spedirla. Tutto starà a vedere nelle prestazioni depurative di questi materiali. L'idea appunto è quella di ridurre il costo di realizzazione di questi impianti di fitodepurazioni e aumentare la loro sostenibilità economica e ambientale, perché chiaramente la valenza di questi impianti già basati sull'utilizzo di substrati ed piante, quindi come diceva la mia collega, sistemi naturali che prevedono l'utilizzo di un materiale che oggi è considerato uno scarto. Infatti oltre alla cenere, ripeto, abbiamo anche lo sfabricida, in un altro impianto stiamo utilizzando gli scarti di vetro, stiamo provando a vedere quindi di aumentare la loro sostenibilità ambientale e ridurre anche la superficie di ingombro che è uno dei problemi che potrebbe dare questi impianti. Diciamo che le idee non mancano. Questo, da questo punto di vista, assolutamente no. L'augurio nostro è chiaramente che si possa concretizzare e diventare realtà molto, molto presto. Buon lavoro a voi, a tutto il team, al professore Giuseppe Cirelli che è il responsabile, chiaramente il coordinatore del Dipartimento di Agricoltura, Alimentazione e Ambiente dell'Università di Catania. Ho preso appunti durante questa nostra chiacchierata. Auguriamo a voi buon lavoro, in bocca al lupo chiaramente. Grazie, e magari chissà, ci ritroviamo fra qualche mese, speriamo di sì, per poter fare il punto della situazione, lo stato di avanzamento di questo progetto che è certamente molto, ma molto interessante per poter fare diventare la cenere vulcanica da fastidio a qualcosa che possa a una risorsa che possa darci. Iniziare anche a pensare a come realizzare una filiera proprio produttiva in qualche modo di gestione di una risorsa, per cui ci auguriamo proprio che questo possa avvenire. Buon lavoro Grazie, dunque ad Alessia Marzo e a Delia Ventura. Grazie. Noi ci fermiamo, c'è una breve sosta, torniamo fra pochissimo con un altro ospite. Bentornati a Buongiorno Sicilia e diamo il benvenuto al professore Ignazio Lamantia. Buongiorno professore. Buongiorno. Direttore dell'unità operativa complessa di otorino-laringoiatria del Policlinico di Catania, il Policlinico Rodolico. Stamattina parliamo di una iniziativa che non è al suo debutto, anzi ormai da qualche anno è presente grazie anche ad una collaborazione con l'Associazione Italiana di Oncologia Cervico-Cefalica. Parliamo di prevenzione di alcune malattie molto insidiose, forse addirittura quasi invisibili, diciamo così, almeno nella fase chiaramente iniziale. Parliamo dei tumori alla testa e anche al collo. Professore, è una
In Italia forse probabilmente non è molto diffuso, però in Europa colpisce parecchio. Però cerchiamo di capire intanto cosa si può fare, come si cerca di individuare, intercettarlo e cosa possiamo fare noi, soprattutto in prima persona. Certo. Diciamo che lo slogan prevenire è meglio che curare è ovvio. I tumori testa e collo diciamo che non sono rarissimi, perché sono il 7° tumore diciamo, del nostro organismo, e in Italia si attesta intorno al 7-10%, negli uomini un po' meno nelle donne, quindi i maschietti sono più Perché? Più c'è colpiti. Una predisposizione genetica? Ma c'è una predisposizione, non più che genetica, c'è una predisposizione legata a delle abitudini voluttuarie, infatti sta aumentando anche un po' nelle donne. Fumo e alcol sicuramente sono i rischi maggiori per chi ha queste abitudini voluttuarie, diciamo, intense. E poi c'è un altro aspetto, un altro fattore di rischio, che è quello del papillomavirus. Quindi la prevenzione fondamentale, qui lo dico immediatamente, è la vaccinazione, non solo nelle donne ma anche nei maschietti, perché è un tumore che si sta sviluppando sempre più frequentemente. Il problema grosso è che è un tumore che nasce in cavità e quindi le manifestazioni eclatanti sono tardive. Quindi noi dobbiamo assolutamente individuare immediatamente quali sono i sintomi più precoci, spiegargli, lo slogan è un sintomo per 3 settimane, cioè dopo 3 settimane di un abbassamento della voce, dopo 3 settimane di una piccola lesione della lingua o di un dolore alla lingua, di una macchia bianca nel cavo orale, sulle gengive o nel faringe, o di una fuoriuscita di sangue banale anche, soffiandosi il naso da una sola fossa nasale, quello ci deve fare immediatamente sospettare che c'è qualcosa che non va. Peraltro in questo periodo molti di questi sintomi vengono diciamo, sottovalutati, perché siamo in un periodo dove ci sono sbalzi di temperatura, l'aria condizionata. Se ho il naso chiuso o una raucedine, ovviamente penso a un fatto infiammatorio. Se dura più di 3 settimane deve essere assolutamente valutato. E allora voi come intervenite da un punto di vista della prevenzione? Perché adesso fino al 19, quindi ancora qualche giorno, al Policlinico di Catania ma anche all'ospedale San Marco sempre di Catania c'è questa diciamo, iniziativa di prevenzione, uno screening per cercare di individuare se ci sono dei problemi. Diciamo che tutti i nostri cittadini che hanno qualche problema sono invitati a recarsi presso gli ambulatori, in questo caso oggi e dopodomani al Policlinico Rodolico, quindi al presidio ospedaliero Rodolico e non al San Marco, dove ieri abbiamo già fatto visite di prevenzione, per delle visite gratuite, quindi senza l'impegnativa del medico curante, ma solo per un sospetto e levare un dubbio che spesso, voglio dire, nasconde sintomi e segni importanti Ma di patologia. serve una prenotazione, serve chiamare un numero oppure basta presentarsi? Guardi, all'inizio abbiamo detto non serve prenotazione, poi abbiamo messo un numero di telefono, poi abbiamo ricevuto talmente tante di quelle telefonate che abbiamo cominciato a fare una scaletta. Però questo fa capire che c'è molta attenzione. C'è molta attenzione sicuramente, peraltro noi abbiamo il grosso vantaggio, e ne approfitto per ringraziare tutti i giovani specializzandi del nostro istituto, della nostra clinica universitaria, perché grazie alla possibilità di medici, anche se sono in formazione ma sono già abbondantemente formati, abbiamo la possibilità di attivare diversi ambulatori e quindi riuscire a, diciamo, rispondere alle richieste dell'utenza, assolutamente. Allora, abbiamo detto che negli ultimi anni però questo tipo di tumori sta galoppando, fra virgolette, anche per le donne, perché se i dati ci dicono che diciamo, gli uomini hanno circa il 70% di incidenza, un po' meno almeno fino a qualche anno fa, adesso anche nelle donne sta crescendo questo tipo di malattia. Lei accennava prima al fatto che forse sono delle abitudini che ci portano, che portano anche le donne adesso ad essere più colpite. Probabilmente c'è nell'uomo forse una maggiore disposizione genetica da questo punto di vista. Diciamo che questo tipo di tumore sicuramente ha una maggiore predisposizione genetica, però sappiamo che
fino a qualche decennio fa, diciamo che l'abitudine voluttuaria del fumo e dell'alcol nelle donne era praticamente assente, mentre invece oggi purtroppo abbiamo tantissime donne che fumano quanto fumano gli uomini. E poi c'è il discorso del papillomavirus, quindi anche delle abitudini sessuali, perché si trasmette abbastanza facilmente, anche se non bisogna fare terrorismo, diciamo al pubblico che di papillomavirus ce ne sono oltre 100. 5-6 sono quelli pericolosi e quindi sono quelli da attenzionare, sono quelli da vaccinare. E sono anche i giovani adesso coinvolti in queste patologie, perché sta crescendo, diciamo, anche perché prima oltre 40 anni, superati i 40 anni si presentavano queste patologie, adesso l'età si sta abbassando. Sì, l'età media si abbassa sempre di più. Diciamo che là c'è un fatto culturale anche, bisognerebbe cominciare a fare cultura per esempio nel limitare le abitudini voluttuarie, su questo non c'è dubbio, anche perché sappiamo con esattezza quali sono i fattori di rischio. I fattori di rischio sono questi 3, quindi limitando questi fattori di rischio, vaccinazione e ridurre ovviamente le abitudini voluttuarie, è chiaro che si fa prevenzione, quindi non abbiamo più la necessità di tutti questi screening così importanti. La prevenzione, io dico sempre, deve essere primaria. Primaria è evitare le cause che determinano la malattia. La prevenzione secondaria è quella di intercettare la malattia quanto più precocemente possibile, è quello che stiamo facendo oggi. Stiamo vedendo, adesso la regia ce lo proporrà, questa locandina dove c'è lo slogan anche vostro, certo. Una sintomo per 3 settimane, una vita. Insomma, serve a salvare molto spesso una vita. L'altra cosa importante è il collo. Perché il collo? Perché spessissimo vengono sottovalutate delle tumefazioni al collo che possono essere indice, per esempio, di una reazione dei linfonodi a un tumore che nasce in cavità dove solo un accrescimento importante può dare un segno, mentre invece una sintomatologia, o meglio un segno di una piccola tumefazione latero-cervicale al collo, ovviamente può essere l'espressione già di una malattia che sta dando la famosa metastasi linfonodale. Ecco, intercettarle in questa fase per noi è di primaria importanza per quanto riguarda la terapia. Professore, le volevo fare una domanda. Questi esami che voi fate durante lo screening, sono degli esami invasivi o semplicemente, insomma, con... adesso in maniera molto semplice, un esame del sangue insomma, cosa succede effettivamente? No, l'esame è endoscopico, nel senso noi oramai siamo diventati un po' come i dermatologi che possono guardare tutto. Noi oggi possiamo guardare tutto, quindi una semplice scopia faringea si fa abbassando la lingua e mettendo una bassa lingua. Poi ovviamente abbiamo delle fibre ottiche che oggi vengono utilizzate anche in età pediatrica perché sono pochi millimetri che entrano dentro il naso e possono vedere tutte le cavità nasali, la parte posteriore del naso, il faringe. Una laringoscopia. Esatto, le corde vocali, il movimento delle corde vocali, peraltro ad altissima risoluzione oramai, e quindi possiamo individuare ovviamente le lesioni sospette quanto più precocemente possibile. Quindi esame endoscopico di 10 minuti. Insomma, e serve anche, se avete dei dubbi, se qualcuno magari sospetta di poter avere, non dico necessariamente per forza una malattia così grave, magari si scoprono patologie anche piuttosto banali, piuttosto semplici, allora là si può anche intervenire. Immaginiamo che voi durante questi esami scoprite, che ne so, se uno ha uno streptococco piuttosto che è diffusissimo, stiamo parlando del batterio dei bambini, lo streptococco, quindi da questo punto di vista siete molto, molto attenti. Allora, ripetiamo, e l'invito è quello di presentarsi, abbiamo detto, al Policlinico. Al Policlinico oggi è giovedì, a Pianterreno ci sono gli ambulatori di Otorino. Io a questo proposito, oltre a ringraziare tutto il mio staff disponibile, il dottore Antonio Bonanno è responsabile della parte oncologica dell'otorinaringoiatria, che sapete è vastissima come patologie, e quindi sicuramente avrete tutte le possibili delucidazioni del caso.
Benissimo, allora grazie ancora al professore Ignazio Lamantia, che è il direttore dell'unità operativa complessa di otorino-laringoiatria del Policlinico di Catania. Buon lavoro per questo screening, buon lavoro in generale per la vostra attività, che è molto, molto importante. Adesso ci fermiamo e poi ci ritroviamo ancora con un altro ospite, ma stavolta cambieremo assolutamente tema, parleremo di qualcosa di più leggero, parleremo soprattutto del Cigno di Catania, parleremo di Bellini. A fra pochissimo. Di nuovo insieme a Buongiorno Sicilia, e adesso parliamo di Vincenzo Bellini, parliamo chiaramente dell'omaggio che la città di Catania, ma la Sicilia, l'Italia, il mondo chiaramente diciamo, rivolge a quello che è stato certamente uno dei più grandi compositori. Buongiorno al professore Fabrizio Carminati, buongiorno, grazie dell'invito. Direttore d'orchestra del Belliniana Festival, ma parleremo anche di altro, questa mattina lo annunciamo. Il Cigno catanese è amatissimo a Catania, abbiamo detto prima, ma è amatissimo in tutto il mondo. Voi celebrate quest'anno il suo ricordo con una serie di spettacoli, ma non solo spettacoli, concerti, ci sono anche delle conversazioni, c'è un modo diverso anche di attrarre il pubblico, perché il pubblico è sempre diverso e quindi va attratto a 360 gradi. Ci sono i giovani magari che sono lontani da questa realtà. Professore, allora, maestro, posso chiamarla maestro? È partito tutto con un concerto, credo 2 sere fa, alla Villa Bellini, il 14, qualcosa di questo genere, se non dico male, e è stato un grande successo, a testimonianza proprio di questo affetto. Sì, è una rassegna ormai alla quinta edizione, voluta dalla regione siciliana, fortemente voluta dalla regione siciliana, che ne sponsorizza economicamente questo genere di rassegna. È una rassegna che prevede tante istituzioni siciliane, praticamente tutte le istituzioni culturali e musicali siciliane, come il Teatro Bellini di Catania, il Teatro di Messina, il Teatro Massimo di Palermo, istituzioni come le università di Catania e i conservatori di Palermo e di Catania. Quindi sono tante le istituzioni che concorrono grazie a questa iniziativa voluta dalla regione siciliana. Sono tante le manifestazioni di quest'anno, di questa rassegna che si chiama Belliniana. Sono concerti sinfonici, concerti lirico-sinfonici, ci sono delle conversazioni sul tema del bel canto tenute dall'Università di Catania, dalla dottoressa Seminario e dalla dottoressa De Luca, che hanno organizzato questi incontri fatti con esponenti insomma di spicco, ad esempio della Fondazione Rossini di Pesaro e dell'Università di Pavia. Ecco, questi incontri si chiamano Un Bellini s'il vous plaît. Poi concerti sinfonici organizzati dal nostro teatro, il Teatro Bellini. Il primo sarà il 19 settembre a Villa Bellini che è uno spazio meraviglioso che il Comune è riuscito a donare alla sua città, uno spazio con una platea veramente molto vasta, molto grande, con degli spalti, addirittura delle gradinate posteriori. Abbiamo apprezzato tutto questo anche durante il festival estivo, no? Il Catania Summer Festival, che ha permesso di ammirare un'altra musica. Adesso diciamo questo stesso spazio è a disposizione, è a disposizione della città, ed è uno spazio veramente meraviglioso perché permette di poter confezionare grandi spettacoli. Il primo è andato in scena il 14, come abbiamo detto, con 2 cantanti di eccezione, Desiree Rancatore soprano e Vittorio Grigolo il tenore, che hanno cantato le più importanti arie e repertori dedicati
dedicati a Bellini e ai suoi coevi Donizetti, Puccini. Dopodiché il 19 settembre l'altro concerto, naturalmente l'orchestra del 14 era l'orchestra della FOS di Palermo, altra istituzione coinvolta in questo genere di spettacoli. Poi ci sarà il concerto del 19 settembre, sempre a Villa Bellini, concerto organizzato dal Teatro Bellini con 2 interpreti d'eccezione, il tenore Francesco De Muro e il soprano Marina Monzò. Sono 2 esponenti del bel canto mondiale perché cantano in tutti i più grandi teatri del mondo, e ci sarà un programma molto accattivante dedicato a Bellini, Donizetti, Puccini e un salto su Wagner, perché Wagner è stato completamente ammaliato dalla poesia musicale di Vincenzo Bellini. Dopodiché ci saranno altri concerti che terremo al Teatro San Giorgi, uno è andato in scena ieri sera con il Quartetto di Catania, dove sono stati presentati autori coevi di Bellini, e poi ci sarà un altro concerto sempre organizzato un concerto importantissimo peraltro, organizzato al Teatro Bellini il 23 settembre, dove daremo La straniera di Bellini in forma di concerto con un cast d'eccezione. Il soprano sarà Jessica Pratt, che è una delle regine del bel canto internazionale, e Franco Vassallo, altro baritono molto conosciuto anche dal pubblico catanese perché spesso viene da noi ospite. Poi ci sarà il mezzosoprano Aya Wakizono, e insomma è un cast di grande eccezione, e Valerio Borgioni, un giovane tenore di grande che da noi ha fatto appunto Fil di Regiment nella scorsa estate. Diciamo anche che questo concerto sarà importantissimo. Allora, diciamo che al Teatro Bellini c'è però. c'è tanto davvero, Sì. tantissime sono, Sì. non solo, dicevo prima, concerti, spettacoli, ma anche questo tipo di linguaggio artistico nuovo che si vuole utilizzare per attrarre, dicevo prima, i ragazzi. A proposito dei ragazzi, qual è l'attenzione, qual è l'approccio? Lei ha avuto modo in questi giorni di poter vedere se c'è un interesse anche da parte dei più giovani verso questo tipo di musica, magari è molto lontana da quella che è la cultura. Oggi si ama il rap, si ama trip, ci sono altri generi musicali, no? che vanno di moda, però mi pare di poter dire che diversificando anche il modo di comunicare, di dare questi spettacoli, e soprattutto aperti anche in luoghi come la Villa, potrebbe essere certamente un modo per attrarre anche chi abitualmente non è proprio un appassionato del genere, che si potrebbe anche poi affezionare per la vita. Ma innanzitutto è importantissimo che la Regione Sicilia abbia voluto in tutti i modi che questi spettacoli fossero gratuiti. Quindi la prima occasione per un giovane che non ha mai avuto a che fare a questo genere di spettacolo è quella di andarci, perché io ho scoperto che i giovani che vengono per la prima volta ad assistere a uno spettacolo operistico o di cultura musical teatrale restano ammaliati, perché è un modo di esprimere i sentimenti, l'amore, la vendetta, l'odio, che sono tipici ingredienti del melodramma, che colpisce molto i giovani, e quindi io raccomando tutti quanti di venire. Ma ho visto già dal primo incontro che abbiamo fatto il 14 che la sala era completamente piena, cioè la villa, e gli spalti pure, e c'erano tantissimi giovani, e questo mi ha fatto molto piacere. Tra l'altro i biglietti possono essere ritirati proprio prima del concerto, quindi non c'è bisogno di prenotarsi. No, si può prenotare, sì. Anche sarebbe utile farlo. Tra l'altro sono aperte le prenotazioni sul sito www.belliniana.it, quindi uno può anche prenotarsi per avere la certezza di avere posti in platea e approfittarne, ma mi sembra che l'occasione di venire a vedere questi concerti sia ampia. Dopodiché noi con il Teatro Bellini chiuderemo con un altro concerto sinfonico corale, così come quello che faremo il 19, ispirato ovviamente a Bellini e a tutti i compositori coevi come Donizetti, come Wagner appunto, e poi ci saranno altre commissioni che noi abbiamo fatto dedicate a Bellini, a 3 compositori diversi, il maestro Taralli, il maestro Ferrauto e il maestro Schittino. Maestro, io non posso, visto che è qui, approfittare, non posso non approfittare dell'occasione, parlare della stagione. Abbiamo
un minuto e mezzo circa, nella stagione lirica e sinfonica proprio del Bellini. Cercherò di essere brevissimo, ma ci tengo molto. Io sono molto affezionato al Teatro Bellini di Catania, l'ho sempre frequentato negli anni passati come direttore d'orchestra ed ora anche come direttore artistico. Il Teatro Bellini di Catania quest'anno ha organizzato una stagione lirico sinfonica e di concerti molto importante che abbiamo presentato da poco. Abbiamo all'insegna della tradizione, della qualità soprattutto e dell'innovazione. Quindi le porte sono aperte a tutti i pubblici, al pubblico più che conosce meglio il repertorio e soprattutto ai giovani, come abbiamo visto nelle passate edizioni affluire tantissimi giovani nelle nostre manifestazioni teatrali musicali. 5 titoli d'opera, Norma, inauguriamo appunto con il capolavoro berniniano, anche qui ci sarà il debutto di Jessica Pratt che debutterà questo ruolo e lo vuol debuttare qui nella città natale di Bellini, quindi sarà un appuntamento molto importante. Abbiamo Don Giovanni in questo virtuale percorso che stiamo facendo sul trittico Mozart da Ponte, e poi tra l'altro con un grande interprete, Marco Suerba, che è il più famoso attuale Don Giovanni al mondo. Poi avremo un Madama Butterfly, allestimento del nostro teatro, tra l'altro il Don Giovanni è un allestimento in collaborazione che noi abbiamo fatto con il teatro di Tbilisi in Georgia, con cui abbiamo firmato un protocollo di collaborazione. Proprio l'altro ieri abbiamo dato un'opera in georgiano ad Adelson e a Bessalom ed Eteri, e poi altre opere. E la cosa più importante che devo dire, la dico brevemente: oltre ai balletti ad 11 concerti sinfonici e 4 concerti istituzionali, avremo Don Pasquale, altra opera che attendo e tutti credo attenderanno con molto interesse, e finalmente Otello di Giuseppe Verdi, che non si rappresenta da 35 anni nel nostro teatro. Quindi insomma, è un panorama importante. C'è tanto Invito tutti gli abbonati a rinnovare i loro abbonamenti, è aperta la campagna abbonamenti, e tutti coloro che vogliono venire nel proprio teatro, che è meraviglioso, è uno specchio il Teatro Bellini, laddove tutti si possono specchiare in occasione delle recite, perché è veramente un'occasione di incontro importantissima il teatro. Grazie davvero al maestro Grazie Fabrizio Carminati, e buon lavoro per la stagione. Noi ci godiamo adesso un minuto appena di almanacco e poi volteremo ancora pagina. Restate con Buongiorno Sicilia. Grazie. Che si intende con nanotecnologia? Il prefisso nano significa miliardesimo. Le nanomacchine sono macchine teoriche in grado di eseguire azioni su scala nanometrica. Potrebbero avere un diametro fra i 10 e i 100 nanometri. La miniaturizzazione è da tempo un obiettivo dell'ingegneria e mira a costruire macchine a partire da singoli atomi o molecole. Ma nanoparticelle di zinco e titanio vengono utilizzate anche nella vita di tutti i giorni. Si trovano infatti all'interno delle protezioni solari, perché i piccoli cristalli riescono a deviare dalla pelle i raggi nocivi come gli ultravioletti. Il 17 settembre di ogni anno si celebra la Giornata Mondiale della Sicurezza del Paziente. Il World Patient Safety Day è stato promosso dall'Organizzazione Mondiale della Sanità per esortare tutti i paesi a sostenere l'attenzione e l'informazione sul tema della sicurezza delle cure e della persona assistita. Il tema scelto per la Giornata Mondiale della Sicurezza del Paziente 2024 è il miglioramento dei processi diagnostici per garantire la sicurezza dei pazienti, con lo slogan "Fai la cosa giusta e rendila sicura". Adesso è il momento delle stelle, vado da Marco Amato. Buongiorno Marco, buon caffè, buona colazione. Buongiorno. Bentrovati, buongiorno Sicilia. Grazie. Allora, di cosa ci parli stamattina, a parte insomma dirci come sarà la giornata da un punto di vista, diciamo, astrologico? Allora, vi volevo parlare di una cosa che mi ha molto colpito esteticamente, proprio perché ho trovato raffinatissimo la produzione di Shogun. È una serie televisiva, amo molto le serie televisive, soprattutto quelle che parlano della cultura e del mondo giapponese. Shogun è tratto da un romanzo di Caldwell, decisamente molto raffinato e con uno sfondo storico di tutto il rispetto, perché narra del naufragio di un capitano inglese di una nave e il suo equipaggio
passaggio sulle coste del Giappone, in un periodo in cui il Giappone, in mezzo alle sue guerre feudali ed epocali, stava vivendo un periodo di lotte intestine tra due clan che appunto si contendevano lo shogunato, per cui chi tra queste due famiglie doveva produrre un shogun, quindi un capo feudale più o meno assoluto. Ecco, la narrazione è raffinatissima e soprattutto si è distinta la recitazione di Hiroyuki Sanada, un attore bravissimo, assolutamente raffinato, che ha dato proprio lustro e forza e vis alla serie. Ebbene, mi ha molto incuriosito sapere il suo segno zodiacale. Bilancia, assolutamente perfetto e calato nella parte, il segno delle regole, del rispetto, della giustapposizione e di due punti di vista assolutamente differenti, proprio perché la valutazione sui piatti della bilancia è sempre quella relativa tra l'io e gli altri o l'altro. Ecco appunto, ed era il conflitto che incarnava la visione di una cultura inglese con una giapponese, quindi lo scontro e i punti di vista che si generano tra queste due culture. Allora, questa serie televisiva ha riscosso ben 18 premi agli Emmy Awards, ha fatto proprio il pieno, è stata pienamente riconosciuta la qualità, l'estetica e la validità di questa produzione serie televisiva. Tutto questo nello zodiaco si traduce con una parola: bilancia, segno di classe, raffinatezza e di high quality. Ebbene, torniamo alle stelle più in generale. Proprio Bilancia e Toro oggi sono i due segni venusiani che sono disponibili anche a mettere in discussione tutta una serie di faccende relative all'amore, proprio perché oggi una dolcissima luna in pesci dà forza ai segni d'acqua, quindi Cancro, Scorpione e Pesci in pole position. Per regola, ovviamente, come al solito, riconoscerete questo mio frasario: se va bene ai acqua, chiaramente va meno bene ai fuoco, quindi Ariete, Leone e Sagittario un po' più indecisi e insicuri. L'Ariete deve riprendere al lavoro, il Leone muore dalla voglia di tornare di nuovo in prima fila, il Sagittario deve stare attento a come gestire bene degli affari importanti che per adesso sono delicatissimi. Chiedete consiglio. I Terra, Toro, Vergine e Capricorno. La Vergine è quella che ha la Luna in opposizione oggi, quindi tenta di capire una serie di cose che le sfuggono, ma sceglie la fuga. Ebbene sì, Capricorno e Toro invece sono più stabili, ma sempre alla ricerca di qualcosa. Concludo con gli Aria, Gemelli, Bilancia, Acquario, che oggi saranno degli ottimi ascoltatori, che si recheranno da amici e vedranno persone, in particolare Gemelli e Acquario, mentre invece appunto la Bilancia pensa più all'amore. E detto questo, cito per ultimo la frase che reca la mia tazzina, ovvero: il caffè è un'aromatica occasione per scambiare 4 chiacchiere. Buongiorno Sicilia. Grazie. A domani Marco, grazie. Allora vado da Emanuela Corsi per un'ultima, pillola di informazione dai quotidiani. Sì, oggi per quanto riguarda lo spettacolo si parla tanto di Amadeus, la sua prima uscita per la presentazione dei palinsesti di Discovery Warner Bros. Da quando ha lasciato la Rai. Vediamo per esempio, siamo su Repubblica, Amadeus rinasce, il passato dalla Rai. Neanche un grazie, queste le sue parole appunto alla prima uscita pubblica dopo l'approdo a 9. Alla mia età, lui ha detto, si sceglie con il cuore e so che qui conta anche un solo punto percentuale di share. Ti dico una breve cosa. Allora, lui ha raccontato di aver ricevuto una proposta dalla Rai economica equivalente a quella di 9, che parliamo di 10 milioni di euro per 4 anni, ma lui ha scelto di andare via perché in Rai a quanto pare non ci sarebbe umanità. Grazie Emanuela. Grazie a te Angelo, buona giornata. Siamo in chiusura. 17 settembre del 1968 nasce Anastacia, che è una cantante statunitense conosciutissima. Il suo grande successo I'm You to Love, Non ho più amore, e con questo